Benvenuti in questa guida tecnica sul Roomba i7. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Oggi affrontiamo un problema comune: il tuo Roomba i7 fa un rumore strano durante la pulizia. Questo rumore può essere causato da vari fattori, come un motore difettoso o detriti incastrati. Se non intervieni in tempo, il problema potrebbe aggravarsi, portando a danni maggiori e costi di riparazione più elevati. Per questa riparazione avrai bisogno di un cacciavite a croce, un cacciavite piatto, pinzette e, se necessario, pezzi di ricambio per il motore. Iniziamo la riparazione. Prima di tutto, assicurati di spegnere il Roomba e rimuovere la batteria per lavorare in sicurezza. Utilizzando il cacciavite a croce, svita le viti che tengono chiuso il coperchio superiore del dispositivo. Fai attenzione a non forzare le viti, perché potresti danneggiare il materiale. Una volta rimosso il coperchio, localizza il motore che causa il rumore. Puoi notare la presenza di detriti o polvere. Se è così, utilizza le pinzette per estrarre eventuali ostruzioni. Se il motore è danneggiato, dovrai rimuoverlo. Per farlo, svita le viti che lo fissano e scollega i cavi delicatamente. Ricorda di annotare la disposizione dei cavi per il rimontaggio. Quando estrai il motore, fai attenzione a non danneggiare altri componenti vicini. Una volta rimosso, sostituisci il motore difettoso con uno nuovo, assicurandoti di ricollegare i cavi correttamente. Rimonta il tutto seguendo i passaggi inversi, assicurandoti che tutte le viti siano ben serrate ma senza esagerare. Alla fine, rimetti la batteria e accendi il Roomba per verificare se il rumore è scomparso. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Per prevenire problemi futuri, assicurati di pulire regolarmente il tuo Roomba, rimuovendo polvere e detriti. Controlla anche le spazzole e i filtri, poiché una manutenzione regolare può prolungare la vita del tuo dispositivo. Infine, evita di utilizzare il Roomba su superfici molto sporche o con oggetti piccoli sul pavimento. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.